Questa è la storia di un terreno, della magia dell'amore, un'armonia da ricostruire. Una decisione importante da prendere. Non è una fissazione, è un modo per prendersi cura di qualcosa. Ne ha bisogno. Ne ha bisogno lui e ne ha bisogno quel terreno. Sveglia! Forza! Il tuo terreno, il terreno della nonna, il nostro orto. Quando mi sono accorto che era uno scherzo di sto scemo qui, ormai è troppo tardi. È strano lui, è strano che non ci abbia svegliati stamattina.